Tavolo territoriale sull'iter progettuale dell'itinerario Gela Agrigento-Castelvetrano. ANAS apre al dibattito pubblico. Vendevano droga a loro coetanei minorenni nel centro storico di Caltanissetta. 3 arresti, indagini ancora in corso. Nuove scritte offensive di vernice rossa sui muri agrigentini a firma dei Novax, presa di mira la sede della CGIL di Agrigento. Nessuna ripresa ad Agrigento, nessun compromesso tra residenti e locali, un'ordinanza spegne la musica e manda tutti a letto tranquilli, tranne gli imprenditori che hanno investito nei locali. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura parliamo della tangenziale di Agrigento, itinerario Gela Agrigento-Castelvetrano. Su questa importante infrastruttura ANAS ha aperto un dibattito pubblico. L'iter progettuale viene discusso da un tavolo territoriale di informazione, partecipazione e confronto su opportunità e soluzioni. Il nostro direttore Arturo Cantella. Allora, oggi la conclusione di questi lunghi itinerari che hanno visto protagonisti i vari comuni che interesseranno la tangenziale. Ecco, qual è la decisione in cui pensate di arrivare, dottore La Barbera? Oggi daremo un po' quelli che sono stati i numeri di questo dibattito e faremo una sintesi dei contributi che sono arrivati dal territorio, perché il ruolo del coordinamento del dibattito pubblico è questo, quindi quello di fare sintesi e poi consegnare questa sintesi ad ANAS affinché tragga le conclusioni in merito alle scelte da adottare successivamente. Ecco, nei vari incontri che avete svolto nei vari comuni, Porto Empedocle, Favara, Agrigento, si può dare già una prima indiscrezione di quale dato è emerso? Ma sicuramente possiamo dire che l'opera non è un'opera conflittuale per il territorio, anzi è un'opera che il territorio, da quelli che sono gli esiti del progetto, desidera venga realizzata. Chiaramente sui diversi territori ciascuno ha posto o ha chiesto alcune correzioni, alcune integrazioni. Prevalentemente sul territorio di Porto Empedocle c'è una forte richiesta di realizzare un sistema di collegamento tra la tangenziale e il porto. Si è guardato più alla economicità o alla funzionalità del progetto? Ma chiaramente dal territorio sono arrivate richieste soprattutto legate alla funzionalità rispetto a quelle che sono le esigenze dei singoli territori. Sarà compito di ANAS mettere insieme le richieste legate alla funzionalità con quelle legate alla economicità, perché chiaramente le risorse non sono illimitate e quindi bisognerà fare sintesi di quelle che sono le migliori soluzioni tecniche con le risorse disponibili. Quindi vorrei capire che alla fine sceglie sempre ANAS, no? Chiaramente ANAS è il soggetto attuatore della tangenziale e quindi ha attivato questo percorso, perché da questo percorso dovrà acquisire le notizie, dovrà acquisire i contributi e alla fine sarà compito di ANAS fare sintesi di questi contributi. Si può dare già una prima conclusione di questi itinerari congiuntivi che avete svolto nelle varie realtà locali agrigentine, per quale potrebbe essere la scelta? La scelta del tracciato definitiva emergerà alla fine delle valutazioni tecniche che dovremo necessariamente fare sulla base di tutti quanti i contributi che sono arrivati nel corso di questi circa 4 mesi di dibattito pubblico. Quello che mi fa piacere dire, siamo molto soddisfatti come ANAS della partecipazione che abbiamo avuto qui in Sicilia, del clima che c'è stato. È stato un clima partecipativo e costruttivo dove sono state appunto rese note quelle che sono le esigenze del territorio, che poi è lo spirito del dibattito pubblico. Sostanzialmente la finalità del dibattito pubblico è proprio quello di aiutare ANAS nella scelta definitiva di un tracciato, affiancata chiaramente a quelli che sono i paletti, le condizioni che ad ANAS stessa vengono imposte dal contratto di programma e dagli indirizzi del Ministero delle Infrastrutture, perché noi ANAS è concedente del Ministero delle Infrastrutture, e però è stato estremamente utile raccogliere tutte le istanze del territorio, le esigenze, quindi capire meglio quello che è lo spirito anche culturale di questo territorio, che
insomma, potrebbe anche con questa nuova strada trovare un ulteriore motivo di sviluppo. È emerso qualcosa, qualche indiscrezione, insomma, ci può dire sui 3 tracciati? Indiscrezione in che senso? No, cosa è preferibile ai vari tracciati che avete, che ce ne sono 3, dico, quale dei 3 più magari potrebbe essere ipotizzato? Insomma. I tracciati chiaramente sono tutti quanti stati progettati a regola d'arte, insomma, secondo la normativa vigente. L'analisi costi-benefici che è stata fatta sulla scorta di quelle che sono le linee guida ministeriali, quindi in maniera assolutamente super partes, indicano che quelle preferibili sarebbero la 2 o la 2B. Qualcuno sul territorio si è espresso invece per l'alternativa 1, perché sì, chiaramente capisco, insomma, che avere una nuova infrastruttura interamente a 4 corsie può essere certamente auspicabile, però anche questo dovrà fare poi i conti sempre con tutte le ulteriori valutazioni tecniche che noi andremo a fare. Ci sono state chieste anche di fare una sintesi tra l'alternativa 2 e l'alternativa 2B nella parte che... La 2 che colore è? Mi scusi, se ce lo indica. La 2 è la verde e la 2B è la blu, perché praticamente la blu a un certo punto riprende interamente il tracciato storico. Ci è stato chiesto di fare anche una sintesi per servire meglio quella parte di territorio e quei comuni. Su Porto Empedocle quali criticità sono emerse? Su Porto Empedocle la criticità che è emersa sia dalla comunità locale che anche dagli altri paesi è la necessità di avere un collegamento diretto con il porto di Porto Empedocle. È sicuramente una richiesta razionale che ha un suo fondamento, che condividiamo anche. Su questo abbiamo già dato alcune risposte che chiaramente replicheremo. ANAS è sempre aperta e disponibile a raccogliere le istanze del territorio. Nel caso specifico ci sono delle altre questioni che devono però essere affrontate, che devono necessariamente vedere coinvolte altre istituzioni. Al dibattito di oggi è presente anche il Presidente dell'Ordine degli Ingegneri e con una sua valutazione anche tecnica sui vari percorsi, sui vari tracciati ed eventuali criticità che sono emerse. Guardi, sono percorsi tutti importanti, tutti che tengono conto di varie esigenze, la giornata è sicuramente storica per la provincia di Agrigento, semplicemente mi preme ricordare che tutta la rete delle professioni tecniche aveva condiviso l'opportunità di rilanciare le infrastrutture, grandi infrastrutture della provincia di Agrigento. Questa, la tangenziale nord, è stata una delle più rilanciate assieme alla Mare e Monti e abbiamo partecipato a tutta la fase di interlocuzione, e ringrazio l'ingegnere Simone e l'ingegnere Buscaglia che hanno preso parte agli altri incontri, e noi come rete della professione tecnica addirittura abbiamo proposto di, vi ricordate nella legge di bilancio del 2021, di far realizzare le opere della tangenziale nord con le stesse modalità di quelle che vengono realizzate col PNRR. Questo emendamento è stato bocciato, benché sia arrivata alla finalissima, e noi speriamo che qualche altro deputato, qualche altro senatore, qualcuno possa in qualche modo riprendere questo tema, perché questo territorio ha bisogno assolutamente di questa grande infrastruttura e che soprattutto si tenga in considerazione le esigenze anche dal punto di vista turistico. Per esempio l'Ordine di Agrigento, assieme ad altri colleghi e professionisti, ha evidenziato come non ci fosse il collegamento con il porto. Riteniamo che il collegamento col porto di Porto Empedocle sia fondamentale e credo che il RUP e gli altri interlocutori del progettisti terranno conto di questa criticità e vi porranno rimedio. Tra l'altro diceva il sindaco nel suo intervento, il sindaco di Agrigento, c'è già una strada cosiddetta ASI che parte proprio dal porto, che era stata concepita tantissimi anni fa e che poi inspiegabilmente è stata abbandonata. Ci sono varie possibilità, vari tracciati esistenti con cui ci si può riagganciare. Per esempio il Comune di Porto Empedocle, gliene diamo atto, ha fatto una planimetria con cui si vede come si può facilmente collegare la tangenziale nord con il porto di Porto Empedocle, che riteniamo essere assolutamente un nodo importantissimo per lo sviluppo di tutta la provincia e per collegare Agrigento e la Sicilia al resto del mondo. E noi appoggiamo al 100% questa grande opera che servirà a rendere anche questo territorio più fruibile dal punto di vista della viabilità. Questo insieme anche all'idea di un progetto di rete ferroviaria che dovrebbe collegare da Gela, Licata e Agrigento. È importante che si chiuda un
complesso di attività infrastrutturali sia stradali che ferroviarie per finalmente rendere questa parte della Sicilia vivibile al 100% sia per la mobilità che per tutto quanto riguarda l'aspetto economico e dello sviluppo sociale del territorio. Ecco, voi avete fatto tanto in merito alla viabilità stradale, anche se non è di vostra competenza, però diciamo, l'anello autostradale Castelvetrano-Gela potrà essere una realtà o resta solo un sogno? Dottore? No, ma quale sogno? Assolutamente, noi non inseguiamo sogni, ma come diceva qualcuno, solide realtà, per cui questa deve essere un'opera che seppure a lunga scadenza, con una staffetta che deve vedere impegnate tutte le parti sociali, tecniche, ANAS e politiche nel corso di questi 10 anni, ma che deve essere comunque realizzata. Avrebbero venduto droga anche ai loro coetanei. La squadra mobile di Caltanissetta ha eseguito 3 misure cautelari della custodia in istituto penale minorile nei confronti di 3 minorenni accusati di spaccio di stupefacenti. Gli indagati sono sospettati di aver venduto, ceduto e offerto hashish e marijuana a numerosi acquirenti, alcuni dei quali minorenni. L'attività della squadra mobile ha avuto inizio nello scorso mese di marzo ed è terminata a giugno. Durante le indagini, i poliziotti della sezione narcotici della squadra mobile hanno denunciato diverse persone per il reato di detenzione ai fini di spaccio e segnalato alla prefettura come assuntori di sostanze stupefacenti diversi acquirenti, alcuni dei quali minorenni. Gli indagati dovranno dunque rispondere anche delle aggravanti previste, in quanto le pene sono aumentate per chi cede droga a minorenni. L'indagine, coordinata dalla Procura della Repubblica del Tribunale per i minori di Caltanissetta, ha permesso di raccogliere gravi indizi di colpevolezza a carico dei 3 indagati. In alcune occasioni è stato possibile anche videoregistrare le fasi dello spaccio e intercettare le conversazioni telefoniche tra gli indagati e gli acquirenti. Lo spaccio spesso avveniva in una piazza del centro storico di Caltanissetta che gli stessi presidiavano per non perderne il controllo, da qui il nome dell'operazione Piazza. Le indagini sono ancora in corso. Una scritta con vernice rossa accompagnata dal classico simbolo della W cerchiata che indica il gruppo Novax è comparsa questa mattina sul muro di cinta davanti la sede della CGIL Agrigento in via Cimarra. Il gruppo di Novax dunque torna in azione. Non è la prima volta che si verificano episodi del genere. Negli scorsi mesi analoghe scritte erano comparse davanti a alcune scuole di Agrigento, ma anche nel centro di San Leone. L'intervista del nostro direttore Arturo Cantella al segretario generale della CGIL Alfonso Buscemi. Nuovo attacco a una sede della CGIL nel mirino, stavolta la Camera del Lavoro di Agrigento, sulla cui facciata esterna sono comparse scritte ingiuriose. Continua una campagna di odio che ha chiaramente una regia su cui occorre fare luce. Questo la nota della segreteria regionale della CGIL Sicilia. Campagna, aggiunge il sindacato, finalizza con evidenza a disorientare, crea un clima di tensione, colpire le organizzazioni democratiche con chiaro intento destabilizzante. Stamani l'intervista al segretario provinciale di Agrigento Buscemi. Sono rigurgiti fascisti di qualche nostalgico che evidentemente non comprende il nostro lavoro, non comprende la nostra determinazione. Siamo e saremo sempre accanto ai deboli, ai bisognosi, alla gente meno abbiente. Siamo e saremo sempre a difesa dei valori civici, ai valori dei cittadini, siamo e saremo sempre a favore della democrazia. Se qualcuno pensa di intimorirci con queste pressioni, cambi bersaglio. La CGIL certamente dopo oltre un secolo di vita a favore di questi principi e di questi valori democratici certamente ha gli uomini per continuare su questa strada. Secondo voi c'è sempre la solita regia dietro a questi atti? Non lo so se c'è regia, è difficile poter dire se c'è regia. Certamente ci sono persone che non sono sereni. Ci sono persone che non hanno ancora capito il valore della democrazia, di dire le cose che si pensano senza offendere, senza prevaricare, non hanno compreso che ci sono stati tanti morti per garantire a noi giovani, alle nuove generazioni, il valore della libertà e della democrazia e questi certamente devono farsene una ragione. Segretario, lei è già stato ai Carabinieri, ha fatto denuncia, c'è qualche ipotesi su chi potrebbe essere
essere l'autore? Certamente la denuncia c'è, non ho idea perché noi da sempre, non è che stiamo cambiando oggi direzione politica, noi da sempre rivendichiamo con orgoglio i nostri valori e le nostre battaglie per la democrazia, per la libertà, per il sostegno ai più bisognosi, e quindi scoprire oggi che anche ad Agrigento c'è qualcuno che fa queste pressioni e queste minacce certamente ci fa riflettere, ma ci dà la forza e la determinazione per continuare come prima, più di prima. L'alto numero di malati oncologici a Naro, scrive in una lettera inviata ad ASPA Agrigento Prefettura, assessorato regionale alla salute, desta sempre maggiore preoccupazione tra i cittadini che ho l'onore di rappresentare. Tali preoccupazioni sono anche le mie, considerata la mia storia personale, lo dice il sindaco di Nario Maria Grazia Brandara. Avvertiamo la necessità, prosegue, di dati che possono confermare o, speriamo, dissipare l'allarme sociale provocato dal numero sempre crescente di decessi per patologie tumorali. Il provvedimento adottato dal sindaco nell'ambito della Movida ad Agrigento è sbagliato perché non si limitano le libertà delle persone su attività lecite per coprire l'incapacità amministrativa nel sanzionare le molestie da eccessi. Così afferma il capogruppo di Forza Italia al Consiglio Comunale di Agrigento, Simone Gramaglia, che sottolinea: la pubblica amministrazione è organizzata attorno a decisioni in grado di far coesistere interessi diversi. In questo caso sono posti in discussione l'interesse all'impresa, alla reputazione turistica e alla tranquillità dei residenti. Nulla di più facile nel tenere assieme, purché si abbia la disponibilità a compiere atti doverosi finalizzati a controllare e sanzionare coloro che infangano le regole. Questa ordinanza, conclude Gramaglia, ha unicamente favorito e favorirà una diminuzione degli avventori anche notturni che preferiranno altre mete evidentemente più accoglienti, danneggiando pesantemente le attività economiche che fondano il proprio reddito sulla stagione estiva. Imprenditori che hanno investito sul nostro territorio e che dopo 2 anni di pandemia devono fare i conti con una misura che pregiudica l'attività economica. Spero pertanto in un pronto ripensamento. I carabinieri, nel corso di una serie di controlli effettuati nelle zone della Movida del centro storico di San Giovanni Gemini durante il fine settimana appena trascorso, hanno multato per complessivi 45.000 euro, 5.000 euro ciascuno, 9 giovani del luogo, tra ragazzi e ragazze, sorpresi ad urinare nella pubblica via, ai sensi dell'articolo 726 del Codice Penale, per aver commesso atti contrari alla pubblica decenza in luogo pubblico o aperto al pubblico. Tale abitudine di urinare per strada causa degrado, si è protratta da tempo, crea disagio e insofferenza ai residenti. Il presidente dell'ARS e leader regionale di Forza Italia, Gianfranco Miccichè, è pronto a cedere il suo posto a Fratelli d'Italia per la candidatura di Stefania Prestigiacomo, ma vuole l'unità del centrodestra e punta il dito contro Giorgia Meloni, intestardita su un Musumeci bis che lui definisce sleale. Vediamo. Che colpa ho se Musumeci ha avuto un atteggiamento arrogante e sleale nei confronti dei suoi alleati? Adesso la colpa è di chi non lo vuole? Il leader di Forza Italia, Gianfranco Miccichè, torna a opporre il suo veto sulla ricandidatura del governatore uscente Nello Musumeci. Ma oltre a ribadire che il nome di Musumeci sarebbe divisivo per la coalizione di centrodestra, Miccichè dice di essere pronto a rinunciare alla presidenza dell'ARS, così come chiesto da Fratelli d'Italia. Se la prendano, ribatte il presidente in carica, hanno diritto a chiederla, ma troviamo un motivo per smettere di avvelenare i pozzi del centrodestra, così rischiamo di perdere. Per Musumeci, se Meloni e la Russa avessero avuto la bontà di ascoltare, non saremmo arrivati fin qui. Con i dirigenti siciliani abbiamo ottimi rapporti, ma l'atteggiamento di Roma è stato inspiegabile. Si sono attaccati al fatto che Musumeci è l'uscente, ma quella è un'aggravante perché lo abbiamo già conosciuto. Riferendosi poi al nuovo vertice nazionale del centrodestra, nel corso del quale dovrebbe essere individuato il candidato alla presidenza della regione, Miccichè rilancia ancora una volta il nome dell'ex ministro azzurro Stefania Prestigiacomo. Non c'è dubbio che sarebbe il profilo migliore, ma si felice se il nome di Stefania venisse fuori da una riunione con tutti i partiti.
Io ho fatto 2 richieste di vertici, mi è stato detto di no da Fratelli d'Italia entrambe le volte. Prego qualcun altro di farsi promotore, io se invitato ci sarò. In ogni caso non c'è dubbio che il nome debba essere deciso in Sicilia. Come si può pensare il contrario? Conclude Miccichè. Risorse per contrastare la marginalità dei territori di altri 52 comuni. Via libera alla conferenza Stato-Regioni a 4 nuove aree interne proposte dalla Regione siciliana. Arturo Cantella. Via libera dalla conferenza Stato-Regioni a 4 nuove aree interne proposte dalla Regione siciliana nell'ambito della programmazione dei fondi europei 2021-2027. La decisione è arrivata dopo il parere del Comitato Tecnico per le Aree Interne, presieduto dal consigliere e dal Ministro per il Sud e Coesione Territoriale Domenico Gambacorta, che ha approvato i 4 punti raggruppamenti di comuni candidati del governo Musumeci. Si tratta delle aree interne di Corleone, Bronte, Troina e Mussomeli, che coinvolgono complessivamente 52 comuni siciliani. Le 4 aree interne appena approvate potranno così accedere alle risorse comunitarie del programma regionale FES 2021-2027, insieme alle già 5 esistenti nel periodo 2014-2020, che continueranno anche nel nuovo ciclo di utilizzo dei fondi dell'Unione Europea, con qualche modifica richiesta dalla Regione. Per tutti sono previsti finanziamenti per un importo massimo complessivo di circa 450 milioni di euro per la realizzazione di interventi volti a promuovere lo sviluppo sociale, economico, ambientale, la cultura, il patrimonio naturale, il turismo sostenibile, la sicurezza delle aree non urbane. Il Comitato ha anche proposto di destinare a Corleone e Bronte risorse statali per la SNAI, ben 4 milioni di euro per ciascuna area. In questo modo i 27 comuni coinvolti saranno ammessi anche ai finanziamenti aggiuntivi della politica nazionale per gli ambiti dei servizi essenziali, che sono istruzione, sanità e accessibilità. Le 4 aree interne approvate sono quelle di Corleone, che contiene ben 16 comuni, tra i quali Bisacquino, Campofelice di Vitalia, Campofelice, Castronovo di Sicilia, Prizzi, Roccapalumba, Vicari. Quella di Bronte, che raggruppa 11 comuni, tra cui Bronte, Castiglione di Sicilia, Randazzo, Roccella Valdemone, Santa Domenica Vittoria. Poi ci sono i 14 comuni compresi nell'area di Troina, tra questi Agira, Solo, Calascibetta, Castelferrato, Nicosia, Sperlinga, Valguarnera. Infine quelli più vicini a noi dell'area di Mussomeli, che sono Acquaviva Platani, Bonpensiere, Cammarata, Campofranco, Casteltermini, Marianopoli, Milena, Montedoro, Mussomeli, San Giovanni Gemini e Sutera. Il prefetto di Catania, Maria Carmela Librizzi, ha disposto un accesso ispettivo nel comune di Caltagirone di Sicilia per, si legge nel provvedimento, verificare l'eventuale sussistenza di elementi concreti, univoci e rilevanti su collegamenti diretti o indiretti con la criminalità organizzata di tipo mafioso. L'apposita commissione prefettizia si è già insediata ed è al lavoro. La normativa prevede che la commissione, composta da 3 funzionari della pubblica amministrazione, eserciti potere di accesso e accertamento per delega del Ministero degli Interni. Il lavoro ha durata di 3 mesi, ma è possibile che sia concessa una proroga di altri 3 mesi prima di presentare al prefetto una relazione con le conclusioni. L'ultimo capitolo di un giallo lungo 9 anni, lo scrive il GIP di Palermo, che mette nero su bianco quello che i familiari di Mario Biondo, giovane cameraman palermitano, trovato morto impiccato alla libreria della sua casa di Madrid il 30 maggio del 2013, dicono da sempre, ovvero non fu suicidio. Dopo 2 autopsie, diverse consulenze medico-legali e complicatissime indagini informatiche, per la prima volta un giudice dà ragione alla madre di Mario, che ha sempre escluso che il figlio si sia tolto la vita. Vediamo. Beh, oggi è stata una giornata di vittoria, perché effettivamente dopo 9 anni di dura lotta che il GIP possa scrivere che si è trattato di omicidio, questa cosa ci ha sicuramente dato
ancora di più forza di andare avanti, perché per quanto riguarda la parola suicidio ormai non esiste più e siamo riusciti a dare dignità a Mario. Il prossimo passo sarà sicuramente quello di chiedere aiuto alle istituzioni italiane, come potrebbe essere la Farnesina o il Ministero degli Esteri, per cercare il loro supporto per far sì che il caso venga riaperto in Spagna. Sicuramente la Spagna ha fatto errori sin dall'inizio, noi l'abbiamo sempre urlato che in Spagna in realtà non hanno fatto nessune indagini, è stata fatta un'autopsia falsa e quindi diciamo che tutto adesso riparte da lì. Ci muoveremo in tal senso perché noi, come in questi 9 anni abbiamo lottato, continueremo a lottare fino a quando il nostro Mario non avrà una giustizia completa. A Grotte, in piazza Umberto I, ieri la 19ª edizione del premio Nino Martoglio. Vediamo. Al via ieri sera a Grotte, in piazza Umberto I, il premio Martoglio, giunto alla sua 19ª edizione. Una serata piacevole all'insegna dello spettacolo che ha visto premiati grandi attori come il siciliano Tuccio Musumeci, che ha anche intrattenuto il pubblico con simpatici ricordi della sua carriera. Quindi è stata la volta dell'attrice catanese Francesca Ferro, che ha anche recitato un brano teatrale. Poi il musicista agrigentino Tom Mesinata, che si è anche esibito in una delle sue performance sempre di grande spessore musicale. La serata è stata condotta da Francesco Bellomo e Martina Di Fonte. Il premio è stato ideato e diretto da Aristotele Cuffaro, presente anche il primo cittadino di Grotte Alfonso Provvidenza e numerose autorità recatesi a Grotte proprio per assistere alla manifestazione culturale. È un grande onore ricevere questo premio. Io sono cresciuta con i testi di Martoglio perché mio padre è stato un grandissimo estimatore e trovo che sia addirittura stato sottovalutato come autore. Quindi sono orgogliosa di essere siciliana e di prendere un premio di un personaggio del genere perché voglio continuare oggi per i giovani la nostra tradizione che è così importante. Ma lo sai che io sono venuto a Grotte una 40ina d'anni fa e ho incontrato il sindaco di allora che mi è venuto a trovare, Giambra, mi ricordo, e abbiamo fatto uno spettacolo, ma 40 anni fa, non qui, e c'era una scuola in un'altra piazzetta simpaticissima e mi fa piacere tornare. L'altro giorno, venerdì scorso, mi telefonò Pippo Baudo, mi disse: ma tu ci sei stata a Grotte, non ti ricordava? E io, ma quando? Sono qua, sono contento di ritornare qua. Perché questo è un premio che ha avuto anche Pippo Baudo. Sì, dice che, me l'ha detto il Cuffaro adesso, e dice che ha avuto lui questo premio e poi non so chi è venuto oltre, non so. Maestro, recentemente lei ha avuto un grandissimo successo per la parte nel Macari di un siciliano nostro qui, sì. Credo che sia. Ora dovremmo fare la Savatteri, Gaetano Savatteri, e dobbiamo fare ora la terza serie, dice di iniziare perché la RAI voleva 2 puntate, invece facciamo forse 4 puntate, iniziare a marzo, ma ancora non mi hanno dato nessuna comunicazione. Altri progetti nonostante la sua età giovanissima? Dunque io ho raggiunto 88 anni, lo sanno tutti, va bene, poi Michele Guardì, che lo portai io allora a Roma con suo cugino, mi ricordo, ragazzo era, va bene, mi ha festeggiato, io ci dico 88 quando fanno, 16, ancora sogno minorenne, perciò posso continuare. Il livello del teatro siciliano come lo giudica lei? Beh, io il teatro siciliano, diciamo, più i vicereali, questi grandi De Roberto e cose, l'abbiamo portato in tutto il mondo. Poi Pipino il Breve, Tone Cucchiare, bene, siamo stati in tutto il mondo, 50 anni, e lo rifacciamo quest'inverno, se ho la forza di stare abbassato. Il teatro dipende da zona a zona. Cioè, per esempio, io mi ricordo il teatro, quello siciliano, martogliano, oggi è un po' lungo. Oggi la gente vuole assistere a spettacoli velocissimi, che durano 1 ora e mezza. I 3 atti sono un po' pesanti
E poi speriamo, noi al Teatro Brangata abbiamo molti giovani invece che vengono, questo lo abbiamo notato, come anche a Palermo. Io sono stato con Carriglio quando il Teatro Biondo funzionava bene con Carriglio, e io vedevo che facevamo tutti questi lavori siciliani, la folla era bestiale, ma di giovani anche. Guarda, è un premio prestigiosissimo, è uno dei coronamenti nella vita di un artista. Sono felicissimo di essere qua assieme a Tuccio Musumeci e a Francesca Ferro. Ringrazio la giuria di avermi scelto e sono felicissimo di essere qui nella cittadina di Grotte, dove io ho passato tanto tempo della mia vita assieme a Racalmuto, dove ho studiato solfeggio col maestro Mannella. Sono felicissimo, dico doppiamente, per tanti motivi. C'ho mia figlia questa sera qui che mi assiste in pubblico, per me è una grande gioia, sicuramente sarà una bellissima serata. Ricordo sempre le parole di Guardì recentemente in una manifestazione di San Calogero, che diceva quanto sei bravo e ti ha portato anche alla RAI. Ricordo anche il tuo aneddoto che lo fermassi all'aeroporto prima di partire per fargli sentire un pezzo e ti disse subito vieni alla RAI. Sì, Michele fa parte della mia vita, è un personaggio, il regista a cui devo tutto nella mia vita. Lui mi ha insegnato il 90% di tutto quello che so nella mia carriera artistica. È una persona che io adoro, a cui voglio un bene dell'anima, e fu un fatto veramente particolare. Mi imposi con la mia chitarra e questo cambiò la mia vita. Aristotele, il premio Martoglio giunto alla 19ª edizione, che vede oggi premiati qualificati personaggi dello spettacolo e non solo. Sì, siamo alla 19ª edizione, si arricchisce l'albo di altissimo profilo dei premiati delle varie edizioni del premio Martoglio. Quest'anno il re del teatro siciliano Tuccio Musumeci, poi la figlia d'arte Francesca Ferro, che gestisce il teatro, è il direttore artistico del teatro Angelo Musco di Catania, e Tommy Sinatra, il chitarrista di fama internazionale, che insomma ci allieterà anche questa sera con il suo virtuosismo. Un'edizione di tutto rispetto, l'anno prossimo ci sarà il ventennale. Il premio oramai è un fiore all'occhiello della nostra comunità, della nostra città di Grotte, ed è un inno alla sicilianità. Si pensa già alla prossima edizione, cosa ci sarà in cantiere, visto che sarete alla 20ª edizione, immagino e penso qualcosa di particolare, Aristotele? Sì, già ci metteremo al lavoro subito dopo questa edizione. Sicuramente sarà una grande festa, non voglio anticipare nulla, però sarà un'edizione, come hai detto bene tu, particolarissima. Sindaco, parliamo di questo premio Martoglio che porta avanti la città di Grotte da tanti anni. Cosa rappresenta da un punto di vista culturale? Rappresenta una cosa molto importante. Innanzitutto tengo a sottolineare che siamo arrivati alla 19ª edizione. Il Comune ha sempre supportato con gioia e con affetto questo premio, anche finanziariamente. Infatti non bisogna dimenticare che il Comune di Grotte è sempre vicino e supporta concretamente le manifestazioni culturali. Il premio Martoglio inizia questo splendido mese di agosto culturale, che si chiuderà con il premio intitolato Leonardo Sciascia, il premio Racalmare, quindi due grandi manifestazioni culturali che arricchiscono senza dubbio la nostra offerta culturale. Peraltro anche quest'anno come amministrazione abbiamo organizzato una splendida estate e questo premio rappresenta una delle punte di diamante dell'organizzazione appunto che abbiamo allestito, che abbiamo messo all'impiedi. Ormai praticamente andiamo di pari passo, passano gli anni per me e quelli per il primo Martoglio, solo che io vado indietro, il primo Martoglio fortunatamente va avanti, quindi sono molto contento, ormai è una tradizione che si rinnova, spero di non superare Baudo con gli anni in cui ha presentato Sanremo. E devo dire che sono anche molto onorata perché per il secondo anno sono qui e grazie a chi mi ha dato l'opportunità, e sono onorata di stare in questa città meravigliosa e in questa location. Non vedo l'ora di conoscere i nuovi ospiti e i premiati e di iniziare questa bellissima serata. Il tuo disco per ora sta andando forte su Spotify, ti aspettavi questo successo? In realtà no, non me l'aspettavo e sono molto contenta, grazie anche a Francesco Belloni
Bellomo, che è il mio produttore non solo a teatro, al cinema, ma anche in questo campo musicale. Sono molto contenta, continuate ad ascoltarlo su Spotify, si chiama Luna Piena e anche su YouTube c'è il video ufficiale. Progetti per il futuro? Per scaramanzia non li dico, però ce ne sono tanti, abbiamo una bella stagione teatrale, cinematografica abbastanza piena, quindi si lavorerà tanto, abbiamo ripreso finalmente e ci siamo, insomma. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto. Baglio, olio e mare, conclusa la manifestazione di San Vitolo Capo, 3 giorni per celebrare e degustare le eccellenze del territorio a chilometro zero. Vediamo. Manifestazione veramente azzeccata in questo posto unico, direi in tutta la Sicilia, al centro di 2 perle, la riserva dello Zingaro e la riserva Montecofano. Consentirà ancora a questo territorio di creare veramente sviluppo. Mare pulito, una cornice naturalistica e paesaggistica che è straordinaria. Iniziative come questa aiutano ovviamente a valorizzare questi posti nel rispetto appunto ovviamente delle risorse naturalistiche. Questo appuntamento rappresenta stare tutti assieme, creare un'atmosfera bellissima. È una grande soddisfazione di vedere tutta questa gente, è un orgoglio per tutti noi. In tutto l'anno la viviamo e questi 2 anni di Covid purtroppo non l'abbiamo fatta e siamo felici di rappresentare tutta questa gente. Ringrazio a tutti quelli che hanno visitato questo territorio. Essere qui in questo contesto senza minimamente creare alcun problema, alcun impatto all'ambiente, ci dimostra quello che abbiamo sempre voluto, cioè che le aree protette sono una ricchezza per il territorio, gestite in questo modo, con la collaborazione di enti che ci credono davvero, l'amministrazione delle foreste e il Dipartimento delle risorse rurali e territoriali, 2 comuni che si sanno intendere, un territorio che ci tiene veramente a che si conservi quello che di più prezioso abbiamo. Bagli, olio e mare, valorizzare, l'abbiamo già detto, il territorio, la natura, ma soprattutto ciò che a Castelluzzo vanno orgogliosi, che è l'olio. Le nostre ricchezze anche dal punto di vista gastronomico ci dimostra come ci sono veramente infiniti motivi per essere qui e per visitare il nostro territorio. Sicuramente la Chiesa è il punto di incontro di tutta la comunità, anche se a volte è un punto di incontro piuttosto estemporaneo, saltuario o legato soprattutto all'estate. Ma c'è una comunità che vive qui anche durante l'inverno, che merita di essere attenzionata da parte della Chiesa e anche da parte delle istituzioni. I marettimari lamentano un po' la mancanza di una attenzione costante. Non è facile costruire, direi, un tessuto di relazioni sia sociali che istituzionali tali da poter venire incontro ai marettimari e abilitarli anche con direi, una valorizzazione dei loro talenti a essere comunità. Noi siamo grati alla Conferenza Episcopale Italiana che ci ha dato quel grande input economico per realizzare questa cosa, questa bella chiesa. Siamo felici anche del lavoro che hanno fatto le maestranze, che ha fatto Don Piero Messana, che ha guidato tutta l'operazione. Certamente è un passo in avanti, a cui si collega anche la pubblicazione di un libro che ha scritto l'ingegnere Emilio Milana, proprio come direi marettimaro che ha riscoperto, ha ritrovato le sue radici, dovremmo dire, ancor più che la Chiesa. Noi ci auguriamo che tante altre persone ritrovino la loro identità riscoprendo la storia di Marettimo. Marettimo merita anche proprio un lavoro storiografico fatto proprio da uno storico. Dunque la gioia è veramente tanta. La Chiesa aveva assolutamente bisogno di un consolidamento strutturale
perché la facciata mostrava dei segni di distacco dal resto del corpo dell'edificio e poi in più punti c'erano degli ammaloramenti provocati anche da lavori eseguiti anche nei fine anni 70 con inserimenti, come allora si usava, di corpi in cemento armato e così via, che in qualche modo appesantivano l'edificio di metà della seconda metà dell'Ottocento e ne compromettevano la stabilità, per cui si è intervenuto consolidando tutto e quindi migliorando tutto dal punto di vista sismico e poi anche inserendo delle catene non solo orizzontali ma anche longitudinali e poi alleggerendo anche le coperture che gravano sulle pareti esterne della chiesa. E poi all'interno si è provveduto anche a pulire tutte le superfetazioni che a partire dagli anni 80, 90 e così via si erano assommate, dando anche un aspetto un po' pesante. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.